Canto 26esimo, nel quale l'attore ne conforta seguitare lo ineffabile amore e dove trova Adamo, il nostro primo padre, dicendo a lui il tempo della sua felicitade e infelicitade. Mentre io dubbiava per lo viso spento della fulgida fiamma che lo spense, uscì un spiro che mi fece attento, dicendo: intanto che tu ti risense della vista che hai in me consunta, benè che raggiorando la compense. Comincia dunque, e di ove s'appunta l'anima tua, e fa ragion che sia la vista in te smarrita e non defunta. Perché la donna che per questa via region ti conduce, ha nello sguardo la virtù che ebbe la mandana mia. Io dissi: al suo piacere è tosto e tardo, venne rimedio agli occhi che fuor porte quand'ella entrò col fuoco ond'io sempre ardo. Lo ben che fa contenta questa corte, alfa e omega è di quanta scrittura mi legge amore o lievemente o forte. Quella medesima voce che paura tolta m'avea del subito arbaglio di ragionare ancora mi mise in cura e disse: certo, a più angusto vaglio ti conviene schiarar, dicer convienti che drizzò l'arco tuo a tal bersaglio. E io, per filosofici argomenti e per autorità che quinci scende, cotale amor convien che in me s'imprenti, che il bene, in quanto ben come s'intende, così accende amore e tanto maggio quanto più di bontate in sé comprende. Dunque, all'essenza ove tanto vantaggio, che ciascun ben che fuor di lei si trova, altro non è un lume di suo raggio. Più che in altra convien che si muova la mente, amando di ciascun che cerne il vero in che si fonda questa prova. Tal vero all'intelletto mio sterne, colui che mi dimostra il primo amore di tutte le sostanze sempiterne. Sterne è la voce del verace autore che dice a Moisè di sé parlando: io ti farò vedere ogni valore, sterne il mio tuo ancora, incominciando l'altro precogno che grida l'arcano, di qui laggiù sovra ogni altro bando. E io udì, per intelletto umano e per autorità di a lui concorde di tuo amore, a Dio guarda il sovrano, ma di ancor se tu senti altre corde tirarti verso lui, sì che tu suone con quanti denti questo amor ti morde. Non fu latente la santa intenzione dell'aguglia di Cristo, anzi m'accorsi dove voleva menarmi a professione. Però ricominciai: tutti quei morsi che possono far lo cor volgere a Dio, alla mia caritate son concorsi, che l'essere del mondo e l'essere mio, la morte che il sostenne perché io viva, e quel che spera ogni fedel, com'io, con la predetta conoscenza viva, tratto m'hanno del mar dell'amor torto, e del dritto m'han posto alla riva. Le fronde onde si infronda tutto l'orto dell'ortolano eterno a mio cotanto quanto da lui allor di bene porto. Sì come io tacqui, un dolcissimo canto risonò per lo cielo e la mia donna diceva con gli altri: santo, santo, santo! E come a lume acuto si dissonna per lo spirito visivo che ricorre allo splendor che va di gonna in gonna, e lo svegliato ciò che vede aborre, se ne escia e la subita vigilia, finché la stimativa non soccorre, così che degli occhi miei ogni quisquiglia fugò Beatrice col raggio dei suoi, che rifulgea da più di 1000 miglia. Onde mei che dinanzi vidi poi, e quasi stupefatto domandai:
d'un quarto lume che io vidi tra noi. È la mia donna. Dentro la quei rai vagheggia il suo fattor l'anima prima, che la prima virtù creasse mai. Come la fronda che flette la cima nel transito del vento e poi si leva per la propria virtù che la sublima. Fec'io intanto in quant'ella diceva stupendo e poi mi rifece sicuro un disio di parlare ond'io ardeva. E cominciai: o pomo che maturo solo prodotto fosti, o padre antico a cui ciascuna sposa è figlia e nuro, divoto quanto posso a te supplico perché mi parli. Tu vedi mia voglia e per udirti tosto non la dico. Talvolta un animal coverto broglia, sì che l'affetto convien che si paia per lo seguir che fece a lui l'amboglia. E similmente l'anima primaia mi faceva trasparir per la coverta, quand'ella con piacermi venia a Gaia. Indi spirò: «Sans essermi proferta da te la voglia tua discerno meglio, che tu qualunque cosa te più certa, perché io la veggio nel verace spiglio, che fa di te pareglio all'altre cose, e nulla face lui di sé pareglio. Tu voglio dir quant'è che Dio mi puose nell'eccelso giardin, ove costei a così lunga scala ti dispuose. E quanto fu diletto agli occhi miei e la propria cagion del gran disdegno è l'idioma ch'usai e che fei. Or, figliuol mio, non il gustar del legno fu per me la cagion di tanto esilio, ma solamente il trapassar del segno. Quindi, onde mosse tua donna Virgilio, 4302 volumi di sol desiderai questo concilio, e vidi lui tornare a tutti i lumi della sua strada 930, fiate, mentre ch'io in terra fuimi. La lingua che io parlai fu tutta spenta, innanzi che all'ovra inconsumabile fosse la gente di Nembrot attenta, che nulla effetto mai razionabile per lo piacere umano che rinnovella, seguendo il cielo sempre fu durabile. Opera naturale è quon favella, ma così o così natura lascia, poi farà voi secondo che va bella. Prio che discendesse all'infernale ambascia, il sappellava in terra il sommo bene, onde vien la letizia che mi fascia. Oel si chiamò poi, e ciò convene che l'uso di mortali è come fronda, il ramo che sen va e altra viene. Nel monte che si leva più dall'onda, fui io con vita pura e disonesta, dalla primora a quella che seconda, come il sol muta quadra l'ora sesta.